sua voce da contralto molto duttile, capace di sonorità timbriche peculiari, nonché di un solido vibrato e di un melisma preciso e personalissimo, fu una protagonista assoluta della scena musicale italiana negli anni 60 e 70. Parliamo di Milva, la famosa Pantera di Goro. Una carriera favolosa, quella della rossa, così come veniva definita per via del colore dei suoi capelli. Milord, La Filandra, Alexander Plaz sono solo alcuni dei suoi successi. A rinnovarne il ricordo anche a Bitonto, ad alcuni mesi della sua scomparsa, ci ha pensato nel corso della terza giornata di valorizzazione della Galleria De Vanna il Cenacolo dei Poeti, in collaborazione con l'associazione La Macina. Bitonto è una città che non dimentica. Milva inaugurò la stagione del Teatro Pubblico Pugliese 2008-2009 qui a Bitonto al Teatro Traetta. E quindi è sembrato giusto a noi del Cenacolo e all'Associazione Culturale La Macina, con cui abbiamo un valido sodalizio, ricordare Milva qui in questa perla di Bitonto che è la Galleria Nazionale della Puglia De Vanna, e ringraziamo per questo la dirigente dottoressa Barbone e tutto il personale. Protagoniste della serata la violinista Laura Vitale e il soprano bitontino Marisa Sicolo. Dopo la sua esperienza al Maggio Fiorentino, che le ha permesso di calcare i palchi mondiali più prestigiosi, la cantante lirica è tornata nella sua città natale per continuare a deliziare con la sua voce il pubblico, creando un sodalizio con l'amica Laura Vitale, in pensione dopo una carriera nell'Orchestra Metropolitana di Bari. Abbiamo pensato di portare ai più questo tipo di repertorio un po' più ricercato, con appunto pianoforte, voci e violino. Un'idea un po' innovativa, se vogliamo. Io sono in pensione e avevo messo un po' a nanna il violino, un po' come anche la mia amica Marisa, un po' a nanna la voce. E abbiamo pensato di, un po' per divertimento personale, di riprendere a suonare quello che ci piaceva di più. Inaspettatamente abbiamo avuto successo con questa iniziativa, tant'è che stiamo eseguendo parecchi concerti in vari posti.